bentornati nella rubrica di cultura siciliana L'angolo di Nonna Nanna. Oggi parleremo della grandissima cantautrice siciliana Rosa Balistreri, definita anche con l'appellativo di voce della Sicilia. L'importanza di Rosa Balistreri nel panorama culturale e musicale siciliano viene riconosciuto da tutti e in tutto il mondo. Ha saputo disseppellire dall'oblio del tempo moltissime canzoni siciliane, patrimonio culturale delle precedenti generazioni che risalgono dal 1600 ad oggi. Molti studiosi che abbiamo imparato a conoscere nelle diverse puntate di questa rubrica, quindi parliamo di P3, Vigo, Salomone Marino, Favara, hanno raccolto migliaia di canzoni popolari provenienti da molte città e paesi della Sicilia. Rosa li ha prelevati e con il lavoro di amici e musicisti li ha elaborati, reinterpretati e dandogli con la sua voce unica un'espressività e una nuova vita. Le canzoni, a volte mix di vari testi e partiture, hanno lasciato le polverose biblioteche e sono volate per il mondo. Rosa però non si è fermato a interpretare solo vecchie canzoni. Grazie all'amicizia con poeti come Buttitta, di Bagheria e musicisti, ha concorso attivamente alla composizione di varie canzoni, fornendo a volte anche la traccia musicale oltre all'interpretazione canora unica, potevi aggiungere. Vengono così fuori dei capolavori come Mafia e Parrini, Pirati a Palermo e tante altre canzoni attuali. Con le sue canzoni la cantante ricatese si è fatta promotrice delle essenze sociali e politiche di una Sicilia, terra abbandonata dalla classe dirigente politica nazionale, ricca di bellezze paesaggistiche, artistiche, e questo lo sappiamo benissimo da siciliani, ma purtroppo ricca anche di problemi. Fra tutti il poco lavoro con la conseguente migrazione, cosa che purtroppo continua a esistere ancora oggi, ma anche la mafia e la malavita organizzata che hanno spezzato tante vite e la stessa speranza in un mondo migliore. Rosa però si è schierata dalla parte della povera gente, sempre, anche quando i suoi successi artistici potevano permettere una vita più comoda ed agiata. Nelle sue canzoni parla di ingiustizie sociali, di lavoratori, di storie di povertà, di mafia, di dolore. Storie che canta non per sentito dire, ma perché rappresentano il vissuto della sua vita, quando, ancora bambina, lavorava allicata, con fatiche e stenti, ed ha tradotto le istanze sociali delle persone più povere in canti, racconti di migranti, contadini, comari, surfatari e carcerati. Nel suo canto c'è il dolore, la miseria, la speranza di una Sicilia che vuole rompere le catene della povertà e della sudditanza. Di Rosa Balistreri vi faremo ascoltare oggi un bellissimo brano che parla di amicizia, di simboli, con dei passaggi musicali che strizzano l'occhio al fado dell'amica Amalia Rodriguez. Naturalmente stiamo parlando di Vittina Bella. Ma prima sentiamo cosa ha da raccontarci la nostra cara Anna. Buona visione e buon ascolto. Statemi a sentire. Un giorno un picciotto passò sotto la finestra di una bella picciuttedda. Appena la vide, la tagliò e si innamorò. Era usanza tipica che l'innamorato faceva la passeggiata sotto la casa dell'innamorata. Si da tagliava e sorrideva, significava che la picciotta ci stava alla cosa. Ma se la picciotta chiudeva la persiana, erano male cose. Lo picciotto un giorno disse sti parole: vitti una bedra affacciata a finestra, che bevirava lo basilicò. Perché lo basilicò? C'era in Sicilia, tanto tempo fa, l'usanza di donare un vaso di basilico ai vicini di casa. Aveva il significato di voler intrattenere amicizia con la persona a cui si donava il vaso. Il basilicò, una delle piante più profumate, è una pianta presente in molte case siciliane e in molte storie. Chi da ruba basilicò è una storia lunga ad sapere che le donne siciliane per amore sono disposte alla qualsiasi. Le femmine siamo così. E fu così nella storia della testa di Moro. Storia di vendetta fu. Questi bellissimi vasi, rappresentanti il viso di un uomo d'Oriente, usati come raste, poste sui balconi delle case, lungo i viali o come centrotavola, sono simbolo della Sicilia. Brutta fine fu chi dalla testa di Moro, perché le femmine siciliane esigono rispetto, onore, verità. Si conta, Campalemmo, ci stava una bella picciottedda
chi stava sempre a casa e trascorreva le sue giornate curando e abbeverando le sue piante che ornavano il suo balcone. Ridà un giorno passò un giovane picciotto moro, che vedendola se ne innamorò subito, tanto che senza scanto giunta alla casa la picciuttedda e ci disse tutto chi provava del suo amore. La fanciulla, affascinata dal giovane ragazzo e dal suo coraggio, ricambiò anch'essa l'amore. Ma la storia presto divenne una tragedia, in quanto il giovane moro dovette presto far ritorno al suo paese d'origine, dove ad aspettarlo c'erano la moglie e i figli. Sentendosi ingannata, offesa, abbandonata, la fanciulla volle vendicarsi, così che una notte, mentre il giovane dormiva, Idda ammazzò, ci tagliò la testa e con questa testa ne fece un vaso che mise in bella mostra fuori sul balcone e dove gli piantò una piantina di basilicò. Solo così, pensò la ragazza, mi posso tenere un mio amore. Basilicò cresciu avuto e ciavoruso, cresciu a così assai con le lacrime che piangeva ogni giorno la picciotta. Idda mai si scordò lo suo amore e mai finì lo dolore che portavano al cuore. Uomini, ricordate sempre che dolore e delusione è l'amore, amore che diventa tormento, con le femmine non si gioca. Metti una bella facciata finestra, capì virava lo basilico, e io ci si rammindi in anticchia, i drapilissi e tutto lo do. A venire me vada la missa, catiro d'ognuno tutta la crastra, alla tornata ci torna a passare, versi la crasta e lo basilico, eccolo sì, eccolo no, di notti si chiama lo basilico, eccolo sì, eccolo no, di notti si chiama lo basilico. Thank you.